La 14ª giornata del campionato di Serie A di futsal passa dalla Pala 7 Infinity di Gorgonzola, dove Kick-Off e Falconara sono quasi pronte a iniziare uno dei match, il match più importante della settimana. Un buon pomeriggio appassionati da Peppe Di Giovanni in maglia arancio. Il Falconara di neri, 36 punti sul campo, 35 con uno di penalizzazione per la capolista del campionato. Per la Kick-Off il tentativo di cercare un'impresa dopo il 2-1 dell'andata per il Falconara, che sta conducendo un campionato strepitoso. Occhi puntati su Pato Dalmas, 15 gol per lei in campionato, ma la Kick-Off arriva da 7 risultati utili consecutivi, 5 vittorie e 2 pareggi per la formazione di Russo, che arriva dall'1-1 sul campo del Montesilvano. Tutto facile per il Falconara, che nell'ultimo turno ha battuto in maniera larga e convincente 6-2 il Real State. Quasi tutto pronto per iniziare. Dirige la sfida il signor Gianluca Morelli di Imperio, coadiuvato da Gianfranco Morangi di Brindisi. Al crono Simone Brentan di Saron. Schierato il Falconara, pieno di ex giocatrici della Kick-Off. In quintetto per esempio c'è Carmen Delia Gutierrez Guti, pronta a iniziare il match, mentre per quanto riguarda la Kick-Off ancora tutto da scoprire. Il quintetto di Riccardo Russo, che si sta per schierare in campo con Bertè, Bettioli, Vanin e De Giana. Davanti a Irene Franco, in porta c'è Angelica Di Biase. Ricorderete anche nel suo caso i trascorsi con la maglia della Kick-Off, così come Nona, che è un'altra delle ex di questa gara. Primo pallone giocato dalla Kick-Off, che attacca dalla destra a sinistra dei vostri dispositivi, iPhone, smartphone, tablet, computer e quant'altro. Divertiamoci, perché questa è una grande partita. Bettioli al primo pallone. Ancora qualcosa da discutere con Vanin, che parla con il secondo arbitro. C'è forse una zona di campo in cui deve intervenire lo spazzolone. Per questo si attende ancora qualche istante. Io vi ricordo PMG Sport Futsal, la casa del futsal femminile, e non solo. Per questo Kick-Off Falconara, Kick-Off che punta ad accorciare il gap sulla testa. Molto difficile ovviamente una rimonta che porti al sorpasso, ma vincere oggi sicuramente sarebbe un segnale per tutto il campionato. Irene Franco interviene, la palla che finisce in out per Tati, un'altra delle giocatrici più importanti e più vincenti in assoluto nella storia del futsal italiana. La ricorderete anche con la maglia dell'Olympus, gol decisivi per lei, mentre il pallone viene gestito in area di rigore con un tentativo di girata da parte di Bernotti. Pallone che finisce fra le braccia di Angelica Di Biase, che ricomincia da Sofia Luciani, uno dei piedi destri più educati in assoluto in Serie A. Duello fra numeri 10 con Deborah Vanin. Subito si accende il duello, tiene botta Luciani. Guti, tocca per Sofia Luciani, sbatte su Vanin. Rimessa laterale per il Falconara, 43 secondi sul cronometro, 0-0. Tati, pedinata da Aishan, tanti duelli, gran partita. Sceglie il passaggio di prima, in questo caso il Falconara, con la palla che però sfila in fallo laterale. La rimessa per Adrieli Bertè, sempre più nel vivo di questa squadra dopo tantissimi infortuni. Una Adrieli Bertè che è entrata nelle gerarchie della Kick-Off. La pressione di Marta precedente, arriva il destro di Vanin, la palla schizza su Ejana, all'indietro su Irene Franco, alza il pressing Marta, ancora Ejana per Vanin che rompe le linee. Vanin vuole schizzare per calciare, Angelica Di Biase, Bettioli sbuccia il pallone, lo tocca Guti, primo squillo Kick-Off, calcio d'angolo. Bettioli fuori per Vanin, calcia ancora sul fondo schiena di Marta, la palla schizza buona per Irene Franco, che lascia sfilare direttamente in fallo laterale. Rimessa per la Kick-Off con Bertè che va a battere. Abbiamo raccontato più volte del calvario di infortuni di Adrieli Bertè. Ora
completamente ristabilita, già 217 collegati per questa kick-off Falconara. Ejana, il pallone schizza per Bettioli, l'uscita di Angelica Di Biase che spazza più lontano che può, direttamente in out, rimessa in gioco per Deborah Vanin. Lascia Bettioli che andrà a rimettere il pallone in campo. Vanin calcia direttamente in porta sperando in una deviazione da fallo laterale. La palla tocca il palo esterno, finisce in out, ovviamente con conclusione diretta verso la porta, senza tocco non sarebbe stato gol. Il rilancio di Angelica Di Biase, la testa di Vanin, controlla Bettioli che saggiamente riporta da Irene Franco. C'è un po' di spazio per Bertè, buona fila della kick-off. Bertè sull'interno, apre per Ejana, punta Guti che la conosce, Ejana la sfida, tutte e due hanno un passato nella Ternana, sia Carmen Guti che Jessica Ejana, corsi e ricorsi di tantissime campionesse in questa partita. Angelica Di Biase, il tocco corto, poi c'è Guti che riceve da Luciani, vuole verticalizzare per Tati, ma c'è Ejana come sempre ben piazzata, come sempre rapida. Vanini in isolamento, vuole calciare, posizione molto complicata, non è calcio d'angolo, anzi, e infatti non è calcio d'angolo, adesso protesta Vanin, ma mi sembrava avesse preso proprio la decisione della rimessa dal fondo il direttore di gara in questa circostanza. Luciani vuole uscire, cerca una verticale per Marta, palla direttamente in auto, buona pressione nella kick-off, 2-17. Rimessa laterale. Il pallone fatto filtrare su Ejana, difficile per Ejana arrivare a controllare questo passaggio di Bertè, 2 minuti e 20 nel primo tempo. Meglio la kick-off per quello che abbiamo visto nei primi 140 secondi di gioco. Guti sbaglia l'apertura, interviene Vanin, la palla finisce fra le braccia di Angelica Di Biase che prova ad accomodare il lancio sullo scatto di Marta, l'uscita comodissima di Irene Franco. Ora Bertè, una sterzata all'interno, ora Bettioli, Bettioli la prende alta, Tati, Vanin allarga per Ejana, Ejana primo dribbling, riesce su Luciani, Ejana secondo dribbling, diventano però 3 le avversarie, deve arrendersi la giocatrice sarda, una di quelle che non molla mai. Fondamentale Ejana per questa squadra. Tati prova a sfidarla, Ejana ritorna sui passi di Tati e concede soltanto una rimessa dal fondo alla formazione marchigiana. Una delle tifoserie più calde, quella del Falconara per quanto riguarda il panorama del futsal femminile. Una grande torsida, progetto del presidente Bramucci, una squadra che sta conducendo il miglior campionato. Ovviamente è una banalità visto che le ha vinte tutte da quando è stato avviato il progetto Falconara. Grandi investimenti, una squadra assolutamente fortissima, quella che si presenta oggi a Gorgonzola. Prova a sfidare Marta Ejana, non riesce però a passare, il pallone finisce direttamente in out. Out per la kick-off. Pallone toccato all'indietro per Vanin, cerca di dialogare con Ejana, ci mette il piede Marta che si fa anche male nel contrasto. Alla fine fanno giocare gli arbitri, ancora per terra Marta Penalver Ramon che si rialza con qualche affanno. 3 minuti e 22, 0-0 a Gorgonzola. Guti alza per Marta, prova ad arpionare il pallone, controllo di coefficiente di difficoltà altissimo per Marta. Ejana vuole passare sfidando Tati, Tati la porta sul fondo, Ejana con un guizzo la mette al centro, tocca Di Biase, poi ancora fuori per Vanin, la risposta del portiere. Brava ancora Angelica Di Biase a respingere sul destro di Vanin, buonissimo ancora avvio della kick-off. Battuto l'out con Vanin che prova a rimettere al centro, nuovamente Bertè, gioca per Bettioli, ancora Bertè, finge di andare profondo Vanin che poi viene allo scarico, appoggia indietro per Irene Franco che però non può ritoccare il pallone
e quindi pressione vincente del Falconara che guadagna un calcio di punizione dentro l'area di rigore, doppio retropassaggio al portiere, non si può fare, e allora punizione dal limite per il Falconara che mette il muso fuori dalla propria area di rigore e subito va a confezionare un'importante opportunità. Adesso c'è un dialogo a 4, ma c'è time out per Neri che vuole organizzare questo schema su calcio piazzato. 3 minuti 57 secondi a Gorgonzola, primo break per noi nella partita, poi torniamo con la punizione dal limite per il Falconara. Punizione per il Falconara con Tati e Guti che sono rimaste loro sul punto di battuta. Vedremo se Guti toccherà subito per Tati, che ha invece al contrario uno schema che poi porta al destro molto sbucciato da parte di Marta. Alla fine Giana mette in fallo laterale dopo anche una parata non perfetta di Irene Franco. La palla finisce fuori dal palazzetto dello sport, praticamente direttamente sulle tribune. Rimette al centro Tati con il duello fra Bertè e Marta. Bertè si trascina il pallone direttamente in fallo laterale, rimessa per il Falconara quando se ne stanno per andare i primi 5 minuti di gioco. Il risultato è ancora sullo 0-0, 2 tiri di Vanin, ancora nessuna vera occasione per il Falconara. Il ritmo comunque gradevole, partita che però si deve sicuramente ancora accendere. Tentativo di Vanin, poi il lavoro ottimo di Marta, sceglie Guti che tenta l'aggancio, non le riesce. Vanin gioca su Alin Elpidio che lavora uno dei primi palloni della sua partita, così come Pomposelli. Ancora Elpidio prova a sfidare Tati lasciando sfilare il pallone. Era una buona idea Tati però, che ha esperienza da vendere, non si lascia sorprendere nella circostanza. Vanin sceglie un pallone verticale, c'è un tocco con il pallone che finisce direttamente in out. Fallo laterale per la kick-off, lo va a battere Alin Elpidio. Tocco fuori per Vanin, vuole calciare, trova l'opposizione secca da parte di Marta che concede un altro out alla kick-off. A batterlo c'è sempre Elpidio, lascia però a Vanin che calcia direttamente in porta, fa gol ma nessuno tocca il lancio di Di Biase con la palla che finisce sul tetto del Pala 7 Infinity. E quindi sarà fallo laterale per la kick-off. 4 minuti e 47 nel primo tempo, sempre 0-0. Vanin lavora il pallone, Pomposelli in movimento e contromovimento, sceglie la profondità, tocca con un braccio e si lamenta Ferreira, entrato dalla panchina. Grande fisicità per la numero 16, è entrata anche Raffaella Pato Dalmas per il Falconara. Pomposelli lavora palla, la gioca all'indietro su Franco che con calma riparte proprio da Pomposelli che spezza i raddoppi. Gran palla per Vanin, l'alletta di Biase, c'è una seconda possibilità per la numero 2, ancora Bertè all'interno dell'area, confusione, poi Tati, poi Guti, la deve spazzare via, infatti pulisce il disimpegno Guti mettendo direttamente in out. Vanin può andarsene, cerca il corridoio per Pomposelli,
Doppio tocco, fuori ancora per Bertè. Bertè dentro per Vanin. Vanin gioca per Elpidio, controllo sbagliato, la mangia Pato Dalmas che prova a passare. Dalmas tiene botta con il fisico dentro Elpidio prima di Irene Franco che l'aveva chiamata. Comunque palla in out. Fallo laterale per il Falconara in piena zona d'attacco. Pallone al centro con Pato Dalmas che prova a far girare il pallone per la conclusione con il pallone deviato che finisce direttamente in calcio d'angolo. Palla al centro per il tentativo di deviazione di Dalmas. Dalmas ci mette il corpo, il fisico, la tocca di coscia questa palla che finisce direttamente in fallo laterale. Pomposelli con l'esterno per Bertè che appoggia su Elpidio. Elpidio però è molto isolata, allora deve retrocedere l'ex giocatrice del Montesilvano a segno nell'ultima gara in Abruzzo. Pomposelli la tiene, fa salire le compagne, giustamente riappoggia Vanin, voleva palla Elpidio ma Pomposelli dice proprio non c'era angolo e aveva ragione. Bertè, Pomposelli, controllo di Arianna Pomposelli, stagione a corrente alternata fino a questo momento di una giocatrice dotata di un talento strepitoso che può sicuramente accendersi da un momento all'altro e essere il valore aggiunto per questa volata finale. Dalmas prova a calciare, trova l'intervento di Irene Franco che tocca in calcio d'angolo. C'è però qualche problema sulla panchina del Falconara. Con Sofia Luciani che deve abbandonare il campo. Più tardi cercheremo di chiarirvi anche le condizioni di Luciani in campo nel quartetto oltre a Di Biase. Per il Falconara ci sono Ferreira, Nona, Tati e Dalmas. Luciani esce dal campo, guadagna la via degli spogliatoi. Nona prova a calciare, mette altissimo, 6 minuti e 32. Sarebbe sicuramente una grossissima perdita quella di Sofia Luciani per il Falconara. Ripartenza con Irene Franco, poi Bettioli, l'appoggio su Vanin. Vanin per Pomposelli, l'appoggio ancora per Bettioli, alza il pallone per Elpidio che viene toccata, fallo secondo gli arbitri, calcio di punizione per la kick-off. Vanin, controllo e scarico all'indietro su Irene Franco, c'è Pomposelli, avanza Irene Franco, prova a guadagnare superiorità, il pallone però è complicato quello di Franco in avanti. Dalmas tiene palla Pato nella sua azione preferita, con la forza calcia col destro, l'intervento di Franco che tiene anche lì il pallone. Franco che appoggia su Pomposelli, cerca un movimento e contromovimento, pallone che poi termina direttamente in out. È saltata? Tati prova a calciare, palla alta. Tu la vedi? Sì. Aggiornata. Santa Rosa è aggiornata.
Ripartenza del Falconara con il pallone giocato largo in direzione del pallone verso il centro. Toccato e poi finito deviato.
Ben ritrovati al Pala 7 Infinity di Gorgonzola. Seguiamo la punizione per il Falconara. 6 minuti e 11 alla fine del primo tempo. Prova a calciare Tati, trova l'intervento di Di Biase, arriva l'1-0 del Falconara con Marta. Marta porta in vantaggio il Falconara, innischia sul calcio di punizione. Ora faremo ovviamente chiarezza. Ci sono stati dei problemi tecnici non dovuti purtroppo a noi, ma dovuti a un problema di Facebook. Grazie alla sapiente regia di Alessandro Pentenero e Roberto Magnani siamo riusciti a risolvere il problema. Falconara in vantaggio, siamo riusciti a tornare in diretta sul gol del Falconara, che si è portato in vantaggio con il tap-in di Marta. Altra azione con Tati. Tati prova ad avanzare, calcia con il sinistro, interviene Angelica Di Biase direttamente in corner. Noi vi chiediamo scusa, prova a calciare Marta, ma ripeto, non è stato un problema dovuto a noi, ma semplicemente un problema dovuto a Facebook, che ha completamente fatto saltare la diretta. Siamo ritornati il prima possibile con lo spettacolo del futsal femminile. 1-0 per il Falconara, quindi è cambiato il punteggio alla Pala 7 Infinity. Il tap-in di Marta dopo la punizione di Tati. C'era stato un fallo di Bertè su un break di Pato Dalmaz nel periodo diciamo non collegato, dove non è successo molto. Qualche occasione, una per Bertè, per la kick-off. Era salito di ritmo il Falconara. Falconara che ora prova ad attaccare, resiste Pato Dalmaz, sceglie l'appoggio su Tati che vuole la verticale. Grande lavoro e palla al centro per il tap-in di Guti. Non era uscita sul lavoro di Marta, l'ha presa Irene Franco. E Gianna prova ad avanzare, sceglie Bertè, la chiude perfettamente Pato Dalmaz, rimessa laterale per la kick-off. Prova a lavorare con Vanin. Vanin cerca di scaricare su Bettioli. Bettioli appoggia ancora per Vanin. Sull'interno Vanin, gran lavoro, vuole liberare il destro. Interviene molto bene a chiudere sull'avversario. Rimessa laterale per la kick-off, lavora il pallone Bettioli. 4 minuti e 26 alla fine del primo tempo molto ricco di scontri, poche occasioni. Falconara che ha capitalizzato su una di queste chance. Porta palla a Irene Franco, l'appoggio a sinistra per Bettioli. Bettioli prova a tenere il pallone in campo ma non ci riesce. Rimessa laterale per il Falconara. Falconara che prova a manovrare con Guti. Guti sceglie Pato Dalmaz, interviene, arriva di gran carriera Ferreira che prova a passare, non ci riesce. Tati Dalmaz cerca di andarsene sull'auto di sinistra, trova l'opposizione di Bettioli. 4 minuti e 3 alla fine del primo tempo. Rimessa per il Falconara che sceglie ancora di ripartire dal basso. Il lavoro di Vanin che va a breccare su Oliveira, cerca di uscire Dalmaz. Che forza quella di Pato Dalmaz. Pomposelli per ricamare il pallone, lo fa in direzione di Vanin. Vanin a controllare, Vanin a sfidare. Pato Dalmaz si libera, vuole andare a calciare, chiude molto bene, sempre nei raddoppi, attento il Falconara. Adesso il pallone per Pomposelli. Siete già 200 in questa seconda diretta, noi vi ringraziamo. Ora siamo tornati on air per questo kick-off Falconara. Bertè a protezione del pallone, lo ricama all'indietro, c'è l'intervento buono da parte di Nona che è andata a chiudere. Ancora Nona va a mettere direttamente in calcio d'angolo pressando su Vanin. Si conoscono alla perfezione le due, ovviamente come già detto Nona fa parte del blocco di giocatrici kick-off
ex della kickoff, fra cui Di Biase e Guti. Il cross al centro di Biase in 3 tempi, alla fine se la cava sul tentativo di Elpidio. Di Biase ricomincia da Nona con la pressione di Bertè. Nona presa alta da Bertè, fallo e calcio di punizione. Kickoff che presa alta, sembra quasi mettersi nei guai il Falconara, che però ha sempre un guizzo e alla fine riesce a uscire dalla pressione. Ancora la capolista in possesso palla con Tati, viene affrontata da Elpidio. Tati prova a depistarla, sceglie il servizio per Oliveira, prova a passare Pereira. Oliveira, il tocco per il pallone al centro di Nona. Buonissimo lavoro da parte di Pereira prima, poi il pallone di Nona che non ha trovato Dalmas. Bertè incontra Bettioli, Bettioli lavora per Elpidio, Elpidio vuole farla passare, Tati non interviene, ancora Tati per Nona, Nona per l'1-2, ottimo con Pereira che calcia, è bravissima Irene Franco sul destro di Pereira che ha aperto la conclusione. Grande azione del Falconara, applausi scroscianti da parte della panchina del Falconara. Falconara che ha anche perso Sofia Luciani per infortunio a inizio gara. Calcio d'angolo, va a battere Tati. 2:36 alla fine della partita. Deve rimettere a posto la porta Franco. Arriva il cross per il destro al volo, la respinta di Franco, ancora una deviazione col pallone nuovamente rigiocato da Pereira che calcia di sinistro e mette alto. Bertè vuole ricominciare l'azione per la kickoff, sceglie Pomposelli, nuovamente il lavoro su Bertè. Elpidio prova a giocare il pallone insieme a Bertè, Elpidio lo lavora e vuole sfidare l'avversario, ancora lì Elpidio in isolamento, affrontata, palla in out. Fallo laterale per la kickoff, tocco per Pomposelli, va a sfidare Dalmas, confusione con Pereira, Tati la prende Bertè, tantissimi duelli, Nona in uscita, primo blocco per favorire Nona da parte di Tati, prova a passare Nona ma deve rinunciare alla discesa, ricominciare da Angelica Di Biase che spazza lungo. Qualcosa da dire da parte dell'arbitro a Pomposelli. Vanin, il tocco per Pomposelli, cerca di passare, gioca il pallone per Elpidio, all'indietro per Bettioli, Bettioli lo lavora per Pomposelli che lo rigioca a sua volta per Vanin. Pomposelli, prima protezione, scarico all'indietro con Elpidio, ancora appoggia all'indietro, Franco alza palla, un passaggio ad Angelica Di Biase che raccoglie il pallone, ricomincia da Tati, il servizio a largo per il lavoro molto buono di Nona. Tati, Pereira, 1 minuto e 10 alla fine del primo tempo, Falconara in vantaggio a Gorgonzola con il gol dopo la punizione ribattuta da parte di Marta. Franco prova a uscire, perde malamente il pallone, poi rimedia al suo primo errore. Dopo la pressione di Nona va in scivolata ed è brava a evitare il peggio in questa circostanza, rischio clamoroso in fase di uscita per il portiere della kickoff. Tati lavora uno degli ultimi palloni del primo tempo, sempre a testa alta, sempre con saggezza, l'appoggio e l'apertura, poi ancora Pereira, vuole andare, Pereira resiste, Pereira rimorchio, non ci arriva Tati, soffre la kickoff, 41 secondi alla fine del primo tempo. Vanin, Pomposelli, dentro di tacco con lo scorpione Marta, fa ripartire Falconara, Pereira, c'è la palla per Marta, ha capito tutto Vanin, ancora Pereira, subisce il fallo di Vanin, calcio di punizione.
Calcio di punizione per il Falconara. Con il destro cerca la deviazione, non le riesce, in questo caso Marta. E poi il pallone rigestito da capo da parte di Irene Franco. Lancio in profondità, Pomposelli non può mai arrivare sul pallone. Marta, lavoro con il Pidio che interviene, prova a farla passare, non ci riesce. Angelica Di Biase. Pallone alzato da parte di Pereira, finisce direttamente in out, rimessa per Pomposelli. 5 secondi alla fine del primo tempo, lascia Pomposelli a Bettioli. Russo vuole giocarsi uno schema mettendo il Pidio direttamente nella posizione di Di Biase. Vanin calcia, non la tocca nessuno. Secondo gol direttamente alla fallo laterale, che ovviamente non vale. 3 falli a 2 nel primo tempo, 1-0 per il Falconara. Il gol da parte di Marta sugli sviluppi di un calcio di punizione dal limite per il Falconara. Dopo la respinta del muro, l'intervento a portare in vantaggio la parte di Marta. Ora rinuncia alla pressione la kickoff. La porta nona, finisce il primo tempo, finisce 1-0 per il Falconara. Il gol di Marta, tanti contrasti, tanta tattica partita che ci fa comunque vedere due grandissime squadre. Falconara in vantaggio, andiamo a riposo sull'1-0. Tutto pronto per il secondo tempo di questo kickoff. Falconara, formazione neri in vantaggio con il gol di Marta. Al minuto 14 del primo tempo, Pato Dalmas, grandissima forza come al solito, pronta a ricominciare la ripresa insieme a Tati, Nona e Guti nel quartetto di fronte ad Angelica Di Biase per il Falconara e Gianna Bertè, Vanin e Bettioli con Irene Franco nella kickoff. Guti sceglie Pato Dalmas, il lavoro di Dalmas, Vanin la prende alta, Vanin trasforma l'azione, vince un rimpallo, deve salire di tono la partita di Deborah Vanin, sulla quale come sempre si aggrappa la kickoff. Dalmas protegge palla, Bettioli pressa alto Guti, poi Tati cercano 1-2 con Guti, si chiedono scusa vicendevolmente Tati e Guti, la rimessa è comunque per il Falconara. Rimessa in gioco per Guti che si appoggia a Tati, davanti per Pato Dalmas che mette il fisico e parcheggia il pallone. Bertè però le borseggia e la palla ricomincia da Vanin. Doppio passo, imbucata, non la tocca Ejana. Ripartenza, grande ritmo in questo avvio di ripresa. Vanin ruba palla a Nonna, la sfida, la salta, Vanin carica il destro, largo. Grande avvio di ripresa, 52 secondi, 1-0 Falconara, mettetevi comodi perché qua c'è da divertirsi. Lavora Pato Dalmas, cerca una specie di tiro cross sul quale non può intervenire né Guti né un'altra compagna. E allora Bertè sceglie il pallone, Pato Dalmas in aria, poi il tocco per Guti, la tiene Guti, Guti in aria, Guti ha perso 2 tempi di gioco, poi cerca di guadagnare un out, mantiene il pallone con la sua solita caparbietà, Vanin però alla fine gliela toglie con l'aiuto di Bettioli, accelera Deborah Vanin, calcia! Ha fatto tutto da sola, cost to cost, 1-1. Giocatrice strepitosa, il pareggio della kickoff. Pareggio di Deborah Vanin che riesce a trovare l'assolo, la cavalcata per andare fino a casa base. Grandissimo destro, quello dell'1-1. Bettioli. Vanin sceglie Gianna, non fa passare il pallone, l'ottima copertura di Tati che sceglie Guti, Guti non la tiene, rimessa laterale per la kickoff. Quindi rimessa per Deborah Vanin che ha appena segnato un grandissimo gol, quello dell'1-1.
Bertè ruba palla, poi ancora l'intervento con il fallo su Pato Dalmas, calcio di punizione. Ejana prova a passare, va sul lato sinistro, quello giusto, tiene il pallone in campo, no, secondo gli arbitri, rimessa laterale per il Falconara, un acuto sontuoso di Deborah Vanin per l'1-1. Guti, Tati, controllo, finta e controfinta, vuole ripassare su Ejana, gran giocata di Tati, lascia lì Ejana, fallo netto, calcio di punizione. Punizione per il Falconara. Fallo netto da parte di Ejana su Tati. Pallone giocato in direzione di Nona, vuole duettare con Guti, adesso tutto il Falconara nella metà campo della kick-off. L'appoggio di Pato Dalmas per Nona che ha una buonissima idea con questa traccia verticale, che però non passa. Vanin sceglie Ejana, trova Tati, Pato Dalmas protegge come al solito il pallone devastante, Pato Dalmas dentro per Guti che non ci arriva. Ricomincia Ejana sul corto per Bettioli, Vanin sprinta, vince un primo rimpallo, poi arriva Tati ancora a rimediare. È completamente esplosa la partita, ma ce lo aspettavamo. Vuole avanzare e mettere al centro Nona, non riesce a trovare Guti, allora Vanin, ancora accelerazione sulla destra, stavolta però Tati la va a scortare, la rimessa è per la kick-off. Prova a calciare Bertè, trova una deviazione, c'è il calcio d'angolo per la kick-off. Pallone rimesso al centro, non lo fa passare. La difesa del Falconara, ancora out per la kick-off, ancora il pallone toccato. Con la palla che va dall'altra parte del campo, con l'intervento difensivo, altro out per il Falconara, il servizio per Tati. Tati prova a gestire il pallone, Tati protegge il pallone, riparte ricominciando l'azione. Tati, l'appoggio per Nona, nuovamente per Pato Dalmas, sceglie Nona, non passa il pallone, fallo laterale per la kick-off. Bettioli, c'è Vanin che viene incontro, riceve palla Vanin, stop and go ancora per Bettioli. Bettioli ed Elpidio, nuovamente ora Vanin, Bettioli a ricevere il pallone, lo fa passare su Vanin, Vanin sceglie Ejana che vuole proteggere, riparte Pato Dalmas che fa perno con il corpo, vuole calciare, finisce l'arbitro. Il rinvio da parte di Irene Franco che gioca con Ejana, subito Bettioli, sceglie molto bene Pomposelli che vuole proteggere il pallone, commette fallo Tati su di lei, anche queste due si conoscono benissimo, ancora corsi e ricorsi di questa sfida. Bettioli va a battere scegliendo Ejana, Ejana ricomincia da prendere Bettioli, finge di servire il Elpidio, poi ripassa dal suo portiere, la palla schizza buona per Pomposelli che vuole andarsene. Intervento ancora in fallo laterale, il gioco per Franco che vuole creare superiorità avanzando palla al piede. Ejana sfida Pato Dalmas, ora il Pidio la vuole portare, scortata il Pidio, perde il pallone, ripartenza di Nona, poi Marta, interviene molto bene Pomposelli. Fallo laterale per il Falconara, 4 minuti e 17 nel secondo tempo, è cambiato il risultato e 1-1 dopo il gol di Deborah Vanin. Il Pidio lo vuole tenere, interviene Pato Dalmas che le sporca questo passaggio all'indietro. Fallo laterale ancora per la kick-off, ora fase
un po' più spezzettata del gioco, con tanti palloni che finiscono fuori. Russo chiama il movimento in profondità, Ejana obbedisce, stoppa palla, ricomincia, ma Padola Almas le sbarra la strada del Pidio. C'è l'out per la kick-off con Bettioli. Bettioli si libera della doppia pressione di Marta, prova ad avanzare. Ora ancora kick-off con Bettioli. L'appoggio in direzione di Pomposelli. 256 collegati per questo kick-off Falconara, filo diretto con noi. 14ª giornata, questo è il piatto forte, questo è il big match. Il pallone a cercare Padola Almas, buon movimento con il corpo, l'aspetta Bettioli nella posizione giusta, staccata di 1 metro per non dare lo spazio a Padola Almas, che quando il difensore le si appiccica praticamente si trova più a suo agio, perché riesce a ruotare su se stessa con la sua innata potenza e girare verso la porta. Bertè, Ejana, ancora Bertè, Pomposelli, primo stop, Idea, davanti a Elpidio, Padola Almas, Pereira, buona la sua partita, Pereira vicina anche al 2-0 nel finale del primo tempo. Giocatrice molto fisica anche lei, di grande passo, Ejana, verticale su Bertè, palla sporcata, fallo laterale. Palla dentro per Ejana che corre, pallonetto delizioso, alto sopra la traversa, super giocata di Jessica Ejana, che è andata con questo pallonetto a cercare di rubare il tempo all'Angelica Di Biase. Lancio lungo, cerca di lavorare il pallone Marta, non ci riesce. Palla che finisce in out, calcio d'angolo secondo gli arbitri. Ed è corner per il Falconara. Arriva il cross, fuori per Padola Almas che sbuccia il pallone, riparte il Pidio 1 contro 1, vuole sfidare Pereira, il Pidio, gran giocata pilotando il pallone, finisce giù, calcio di punizione. Punizione con la solita discussione fra Bertè e Vanin, che cercano di capire chi andrà a calciare e quale schema, visto che le palle reattive sono una delle ossessioni di Russo, quale schema sceglierà, il quale opterà la kick-off in questo calcio di punizione. 14:33 alla fine, Bertè vuole calciare, deviazione, interviene Di Biase. Lancio lungo, interviene il Pidio, ora Vanin per il Pidio, porta palla, il Pidio, testa alta, scarico Vanin, ora Pomposelli, Bertè, Pomposelli, vuole passare su Pereira, guadagna l'out, rimessa per la kick-off, Vanin, Pomposelli, nuovamente Vanin da capo, sceglie una scucchiaiata per Pomposelli, ha letto la situazione di Biase, che esce molto bene con il pallone mettendolo direttamente in out. Il Pidio lavora palla, vuole calciare, destro ribattuto. Out per la kick-off, lo va sempre a battere a linea il Pidio. Fuori c'è Vanin che può ricevere il pallone. L'appoggio, anzi no, lascia direttamente il Pidio a Vanin, l'incombenza del fallo laterale, destro verso il centro. Una deviazione, altro out per la kick-off. Vanin prova a farla passare, non ci riesce.
Vanin mette il pallone al centro, palla deviata, Berté vuole calciare, in out. Palla direttamente fuori. Di Biase, lunga per il tentativo di sponda da parte di Marta. Portiere comodamente ora con Elpidio. Vanin sceglie Berté, che stoppa palla, vuole passare, ancora Berté, interno esterno, dentro per Vanin, Idea, apertura buona per Pomposelli, Pomposelli a ricamare all'indietro su Berté. Berté e ora Vanin. Vanin subito per Pomposelli, controllo, aggredita. Vanin, Berté. Vi chiariamo il problema di Luciani nel primo tempo, un problema di respirazione per Sofia Luciani, tra l'altro era già accaduto alla numero 10, per questo ha lasciato praticamente subito il campo. Pereira a gestire il pallone, poi Marta prova ad andarsene sulla fascia destra. Salutiamo ovviamente Alberto Lorenzin, salutiamo tutti i nostri spettatori, 281 collegati, in campo c'è Ferrara con il numero 21, Ferrara va a battere l'out con Tati che viene incontro, lo scarico per Tati, pallone molto complicato, alla fine Tati se la cava, la prende Ferrara, Ferrara prova a passare un po' di irruenza, spazza Vanin, quasi diventa un tiro e quasi diventa un gol. Io non so se l'idea era segnare da lì, ma da Vanin mi aspetto qualsiasi cosa. Tati tiene palla, controllata, blocco intelligente di Marta perché lascia la strada a Tati, buona idea per Ferrara, difficile prendere questo pallone, 12:39 alla fine, 1-1. Vanin a portare palla, ancora Vanin dentro per Elpidio, chiude bene Tati che può far ripartire l'azione della Falconara. Tati sterza, interno, esterno, Idea laterale, Ferrara dentro, c'è il movimento da parte di Marta, Ferrara guadagna l'out di sinistra, le sporca il pallone Vanin, direttamente in out il pallone. Il pallone al centro con un tentativo di deviazione cercato da Ferrara. Pallone toccato 2 volte direttamente in rimessa dal fondo. Vanin. Privitera lavora il pallone, è entrata anche nel primo tempo la giocatrice catanese della kick-off di 12 minuti, 13 secondi alla fine della partita. Lavoro con il pallone ottimo al centro in direzione di Marta. Buonissima azione nel Falconara. Ha provato Marta a mettere in porta su questa giocata. Altro pallone per Privitera, Ferrara e poi Pereira a pulire direttamente in out. Berté a battere il fallo laterale. Sceglie Vanin, dentro per Privitera. Stop, Idea, Elpidio vuole calciare, Ferrara la scorta all'uscita. Il lancio di Angelica Di Biase. Cercare buon lavoro da parte di Marta, toccata da Berté, calcio di punizione. Tati, ancora per Marta, vuole lavorare Berté, poi Vanin gestisce sulla pressione di Tati, l'appoggia all'indietro, nuovamente Berté, Idea per Vanin, lo scatto di Privitera l'ha vista Vanin, sterza Vanin all'interno, calcia, alto! Qui forse Vanin poteva scegliere il taglio di Privitera, preferito non farlo nella circostanza. Pado Dalmas, ora per Pereira, Dalmas calcia con un coefficiente di difficoltà enorme questo pallone, destro che finisce largo da parte di Pado Dalmas. Vanin sceglie Giana, controllo, poi pesta il pallone, poi lo recupera, c'è nuovamente il lavoro di Tati su di lei, riceve
l'1-2 con Pato Dal Mas, la palla finisce fra le braccia di Irene Franco che riparte dal basso da Vanin, vicini agli ultimi 10 della partita, 11-6 alla fine. Privitera, lavoro, poi rischia sulla pressione, va alla fine a perdere il pallone. Pato Dal Mas. Il lavoro di Ferrara, ricordo che il Falconara le ha vinte tutte a 35 punti su 12 partite con 1 di penalizzazione. Pereira, Ferrara, buon lavoro, si libera di Bettioli, poi sceglie Pereira che non aveva capito le intenzioni della compagna, chiama ancora un altro taglio Privitera che è bravissima nei tagli da sinistra verso il centro, Vanin la ignora. Bettioli, Vanin, Privitera incontro, chiama la profondità Russo, Vanin, eccolo il servizio per Bettioli, difficile raggiungerlo. Pato Dal Mas, Pereira, Tati, pressione di Privitera, Tati si rifugia su Pereira, all'indietro ancora per Tati, molto alto l'attacco della kick-off, guadagna però con intelligenza un fallo laterale Ferrara, rimessa per la squadra di Neri. Fuori Ferrara, dentro Nona. Non ha inciso moltissimo, Nonna che diciamo ha fatto il compitino in questa gara fino a questo momento, ma occhio al suo talento, così come a quello di Pato Dal Mas, secondo me nettamente la migliore insieme a Vanin delle 10 in campo più tutte quelle in panchina. Partita eccellente di Pato Dal Mas, combattere continuamente su tutti i palloni. Privitera in palleggio, è difficile tenere questa palla, tocca per ultima, fallo laterale. Nona a battere l'out, Pereira incontro, riceve scarico, Nona, è scattata Pereira, il lancio di Nona, Bettioli a chiudere, appoggia all'indietro ancora per Franco, ripartenza con Privitera. Lungo linea per Vanin, ha capito tutto Nona, Vanin però a ricamare, Privitera si è buttata nello spazio, l'ha vista Ejana, stavolta la serve, ma il pallone è veramente imprendibile. Chiama calma Di Biase. Pato Dal Mas, vuole passare, lo fa con potenza su Privitera, la lascia lì, Pato Dal Mas, sceglie Pereira, la tocca Ejana, alimenta l'azione Pereira, Tati, un passo, il destro, Franco in fallo laterale. Poi ancora Nona, con l'appoggio su Carmen Guti, avanza Guti, davanti per Pato Dal Mas, mette il pallone sul destro, ma è fantastica Privitera nella copertura, concede l'out, occhio, perché quando Pato Dal Mas ha queste possibilità diventa quasi immarcabile, è stata bravissima Privitera. Pallone ancora per Dal Mas, non riesce a calciare, poi Bettioli dopo il tocco di Vanin a ripartire, vuole in lungolinea, l'ha capito Guti che sceglie Dal Mas, chiude Vanin, altro scatto di Privitera, Vanin, Bettioli, ancora Vanin, Ejana, Vanin, ora il corridoio per Privitera, Privitera in aria, buon lavoro, pallonetto, Tati ad appoggiare per Di Biase, forse era anche uscita la palla, non hanno fischiato nulla gli arbitri. Di Biase, lungo per Guti, la palla scavalca Bettioli, controllo di Guti che però finisce in posizione esterna, la mette al centro per Tati, arriva Guti sul rimorchio, Guti col destro, si mangia il 2-1. Grande occasione per Carmen Guti e time out per la kick-off, 8:28 alla fine della partita, grande azione del duo Tati-Guti, ci prendiamo un break, poi ci immergiamo nel finale 1-1.
Nuovamente tutto pronto per ricominciare. Pericolo per la kick-off poco fa. Fortuna per la squadra di Russo che Guti è andata poi a calciare col piede non buono, sia il destro. Tati resiste a 2 cariche. Gran partita anche di Tati. Guti, testa alta e palla per Pato Dalmas, un po' troppo arretrata. Qui cenno di intesa della 99 alla numero 3. Palla in fallo laterale per la kick-off. Ora Pomposelli a battere. C'è Vanin che riceve, incontro Tati, buona la traccia di Vanin per Pomposelli che vuole rubare il tempo a Di Biase, grande idea, resta il pallone a centrocampo, lo prende Giana, chiama l'apertura Pomposelli, Vanin, Bettioli, ora Pomposelli, Bettioli nello spazio, Pomposelli a proteggere, ancora per Deborah Vanin. Adesso per Bettioli, vuole avanzare, entra sull'interno, la scarica fuori per Vanin, dentro ancora per Pomposelli che manca il primo controllo, poi tiene palla, suola, fondo, non c'è spazio, all'indietro Vanin, appoggio e scarico per Giana, attacca in power play la kick-off, Bettioli chiude la grande Nona, ripartenza di Nona, 3 contro 2. Verticale c'è Tati, grande apertura per Guti che la deve mettere sul sinistro e infatti perde l'attimo per calciare, ricomincia la Pato Dalmas che vuole caricare il destro, poi ci ripensa, c'è Bettioli davanti sul plus, Pato Dalmas vuole andare poi col sinistro, la chiudono bene, Pato ancora resiste, 2 su di lei, Pato Dalmas, destro, contrata, applausi di Russo, fallo laterale per il Falconara, 7-16 alla fine, 1-1. Tati a battere l'out, ora Guti scarica per Tati, porta palla Tati, sceglie una traccia per Pato Dalmas, 1-2 che non si concretizza, la prende Guti che salva il fallo laterale, appoggia ancora per Pato Dalmas, 2 su di lei, altro scarico per Guti, doppio duetto con Pato Dalmas che la tiene, chiude molto bene Pomposelli che vuole fare ripartire l'azione della kick-off, Pomposelli sull'interno vuole passare il tocco che favorisce Vanin, dentro per Giana, c'è Pomposelli, l'ha vista Giana, sporcata la palla che finisce fra le braccia di Angelica Di Biase. Riparte su Guti, alza la pressione Bettioli, Guti per Nona, Nona suola, rimessa laterale sua, pronta a rientrare Marta. Nona, incontro Pato Dalmas, imprendibile questa palla. Praticamente controfallo per la kick-off, la palla è uscita subito. E Giana, Pomposelli, Franco, avanza e sceglie Bettioli, Bettioli di suola per Pomposelli, prova a passare sull'interno Pomposelli, altro lavoro, Pomposelli la tiene poi la perde, c'è Guti in uscita, vuole un pallone verticale, schizza bene per Marta, primo dribbling di Marta, Bettioli e poi Giana, proteste della dirigenza del Falconara in panchina che vorrebbe un calcio di punizione non fischiato dall'arbitro. E allora Tati, subito per Nona che sceglie la verticale per il destro da parte di Marta, deviazione direttamente in out. Rimessa in gioco per Guti che calcia, Irene Franco. Vanin, Bettioli, ancora Vanin, alza palla, la prende Giana, corpo, scarico. Vanin, Bettioli, non c'è lo spazio, ancora dal numero 10. Le dice di no Irene Franco perché non c'è il passaggio verticale. Nuovamente Vanin. Troppa pressione, alla fine la kick-off la butta via questa palla in fallo laterale. 5 minuti, 32 secondi alla fine, 1-1, Pereira. Nona, dentro, gran palla, Marta! Bravissima Franco! Sul destro di Marta, fulmineo. Gran movimento di Marta. Tocco fuori, Nona, largo per il destro al centro da parte di Tati, ripartenza, Giana cerca il sombrero, non le riesce, ancora Tati a proteggere, fallo laterale per il Falconara che alza la pressione, Pereira dentro per Marta, poco fa vicina al 2-1, poi flipper col destro di Tati, deviato calcio d'angolo Falconara che cerca la 13ª vittoria in 13 partite.
Il cross fuori per il destro di Pereira, sbucciato di testa Vanin, poi arriva il sinistro di Nona, respinto out. Chiama calma De Biasi. Marta, Nona, Tati, ancora Nona. Marta vuole passare, chiude Vanin, solo palla. Si lamenta Marta con la coppia arbitrale per l'intervento precedente. Fallo laterale per il Falconara. Pereira, scarico per Nona, alza il pallone, imprendibile per Marta che però cerca comunque con volontà di andarsela a riprendere, difficile. Irene Franco, stanno per scadere i 4 secondi, la butta. Out per il Falconara, 4:38 alla fine della partita, un gol per tempo, un gol per uno, Marta e Vanin. Tati, Pereira, Nona. Era una buona idea, però non c'è stato lo scatto né di Pereira né di Tati. Fuori Vanin e dentro il piglio, dentro anche Bertè. Bertè per Pomposelli. Protezione, combatte, Nona le strappa palla, ancora Nona, all'indietro per Pereira. Tati vuole passare in mezzo a due, Bertè a dar fastidio a Tati, appoggia all'indietro per Pereira, scarico a destra, vuole farla passare con un buon lavoro Marta, alla fine la palla schizza per Marta, 1 contro 1 sull'esterno della rete Marta col sinistro, altra grandissima occasione per il Falconara. E Gianna sceglie il piglio, chiusa Tati di tacco, alza i giri del motore il Falconara e il piglio interviene. Irene Franco, Franco alza per il piglio, era una buona idea, la palla però finisce in out. 3:47 alla fine della partita, si rialza Pato Dalmaz che è pronta a rientrare. Pereira, dentro per Marta, nello spazio Pereira, grande palla di Marta, si tuffa Pereira ma non ci arriva, adesso soffre la kick-off. Irene Franco, c'è il piglio, servita, altra palla difficile quella di Franco. Il piglio stoppa di spalla ma finisce direttamente in out, out battuto in direzione di Pereira, a largo per Nona, Nona la vuole tenere, cerca di passare, appoggia ancora per Pereira. Dentro per il lavoro di Marta che si gira, lo fa bene, Tati dentro e Gianna 2 volte la prende Marta, ribattuto, poi Nona, alto. Terza palla gol, importantissima nello spazio di 5 minuti per il Falconara. Franco, lunga per Vanin che è rientrata, Vanin voleva sprintare su Tati. Nona, dentro per il lavoro di Marta, che la ricama per Pato, Pato prova a passare, chiude il piglio, occasione di prima incredibile, con la doppia pidata anche da terra di Gianna, la palla che è rimasta in aria, alla fine Nona l'ha messa alta. Battuto l'out, su Pato Dalmas, resiste a Bertè, Pato, sponda, Marta non la tiene, poi vince il rimpallo, Franco! Franco! Ma che cosa ha preso Franco? 2 volte, calcio d'angolo. Una parata epica di Irene Franco, doppia, calcio d'angolo. Parata sensazionale del portiere della kick-off. Poi nel riflesso, nella ribattuta, in caduta, cosa ha preso? Time out per Neri e per il Falconara che ha avuto 5 palle gol negli ultimi 5 minuti. Ci prendiamo un break a 2:55 dalla fine. Parata senza alcun senso da parte di Irene Franco.
No, sì, queste sono livello alto, sì, va bene. Però non guadagnano un punto. Un punto, sì. Però consiglia loro non hanno mai pareggiato, le hanno vinte tutte, quindi... Sprint finale e si riparte dal calcio d'angolo per il Falconara. Poco fa doppia parata da parte di Irene Franco, che rientra secondo me negli highlights del campionato. Calcio d'angolo, palla dentro ancora Tati, tocca largo per Pato Dalmas, Pato dentro, tocca Vanin, Franco evitare l'out, ripartenza di Irene Franco, Bettioli, c'è Bertè, scelta Vanin, Vanin per Elpidio, Elpidio adesso la kickoff deve rimettere il muso avanti dopo che ha rischiato più e più volte di incassare il 2-1. Sbaglia Vanin, interviene Nona, fallo di Elpidio, punizione e probabilissimo cartellino giallo, eccolo che arriva. Ha monita anche Bertè nel primo tempo nella kickoff, ora Elpidio. Punizione con Tati. Marta appoggia all'indietro. Ora Angelica Di Biase, il rilancio di Di Biase, Franco con calma. Bertè, primo controllo sbagliato, poi un rimpallo fortunoso. Bettioli finge di andare dal Pidio, poi va Vanin, stop, sinistro! Sul fondo. Risposta di Vanin. 2-12. Pato Dalmas, protezione. Suola, appoggio. Nona, ancora per Pato, interviene Bertè. Ce ne vogliono due per stare dietro al carro armato Dalmas. Tati. Appoggio pigro e infatti Vanin lo capisce e si va a prendere il fallo laterale. Gli applausi di incoraggiamento della panchina del Falconara per Tati, uno dei rarissimi errori della sua partita. Franco, ora Vanin, Elpidio sbaglia il controllo e non era neanche una brutta possibilità. La palla scappa via. Marta la alza, Pato Dalmas a rimbalzare, vuole andare, sbatte su Vanin senza fallo, la prende Marta all'indietro per Tati, Tati dentro, difficile. 93 secondi alla fine della partita. Bettioli, incontro viene Bertè, finge di darla a Bettioli centralmente, poi sceglie una traccia verticale, ma non c'è nessuno. Gli applausi di Neri e della sua panchina. Altra pressione vincente della formazione marchigiana. Riparte Angelica Di Biase. Dentro c'è la sola Pato Dalmas che protegge il pallone, lo appoggia su Nona. Apertura in direzione di Marta. Marta vuole tenere il pallone, ancora Pato Dalmas, mette il pallone al centro. Out, palla al centro dell'area di rigore. Palla al centro dell'area di rigore con il pallone che finisce direttamente in out. Out per il Falconara. 1 minuto e 14 alla fine della partita. Il tocco fuori per Nona. Nona rimette al centro. Intervento di Bettioli che non ci arriva. Palla che finisce direttamente in out per il Falconara. Giocata su Pato Dalmas, stop di mano di Dalmas che si lamenta con gli arbitri. Ha reclamato tutta la panchina della kickoff. Riparte la formazione di Russo con il pallone gestito da Elpidio. Elpidio prova ad avanzare. La chiusura difensiva con il rilancio. Il pallone giocato corto per Marta che la alza bene per Nona. Nona prova ad appoggiare, una cosa a metà fra un tiro e un cross. La prende bene Irene Franco. Il pallone gestito da Bettioli. Bettioli la vuole tenere. Bettioli sceglie Vanin. Vanin col controllo, con il destro, la palla schizza, la prende Angelica Di Biase. In out, fallo laterale per la kickoff. La prova a tenere Bettioli.
anzi Bertè va a battere, 37 secondi alla fine, Bertè dentro per Elpidio resiste a una carica, forse un fallo, non secondo l'arbitro, 34 i secondi alla fine della partita. 356 collegati, Angelica Di Biase, il lancio profondo, non la tiene in questo caso nessuno, la riprende. Poi Irene Franco, il tocco per Vanin per Bettioli, Vanin la porta, la protegge, bene Vanin, ancora Vanin all'indietro, molto bene per Bettioli gira intorno a se stessa, ultimo possesso per la kick-off, Vanin chiama la traccia Elpidio, gran palla per Bertè, la palla schizza, Bertè la tiene, Bertè suppato dal Mas, dentro per Elpidio, movimento a sinistro, Tati interviene, la protegge Marta, fa ripartire Pato dal Mas, c'è Bettioli, 2 secondi, Vanin deve prendere il tiro, non lo prende, finisce 1-1 a Gorgonzola, una partita bellissima fra Kick-Off e Falconara, primo pareggio di tutta la stagione del Falconara che le aveva vinte tutte, la sblocca Marta nel primo tempo, il pareggio di Vanin nel secondo, poi sale in cattedra una fantastica Irene Franco che para tutto, finisce 1-1, è l'8º risultato utile consecutivo per la Kick-Off, il 9º considerando il recupero vinto con il Capena. Grazie da Peppe Di Giovanni, alla prossima sempre su PMG Sport Futsal, la casa del futsal italiano.